Buon fine settimana, ben trovati telespettatori del Punto. Anche oggi siamo pronti con un'altra puntata scoppiettante dopo quella della scorsa settimana che si è occupata di Niscemi. Nell'anteprima però, come sempre, facciamo un'analisi, un punto della settimana, oggi con il direttore della Repubblica di Palermo, Emanuele Lauria, che saluto. Ciao Emanuele, ben trovato. Bentrovati, bentrovati. Allora Emanuele, oggi è settimana importante perché ci siamo accorti, ogni tanto ce lo dimentichiamo, che noi non siamo un'isola che fa Repubblica a parte, ma che dipendiamo totalmente da quello che è lo Stato centrale, lo Stato italiano, e ce ne accorgiamo soprattutto quando dobbiamo andare a Roma, in questo caso a chiedere anche quello che ci spetta. Il riferimento è chiaramente ai soldi che il governo nazionale dovrebbe stanziare per tutti i danni che la Sicilia ha avuto a causa del maltempo e a causa della frana di Niscemi. Oggi faccio vedere, prima di farti la domanda, la prima pagina della Repubblica di Palermo, del tuo giornale. Danni del ciclone, ecco il decreto, stretta del governo sugli aiuti. Che vuol dire tutto questo, Emanuele? Che noi chiedevamo 100 e ci è stato dato molto meno. Sì, allora partiamo dallo scenario, dallo sfondo, seppur numerico. I danni in Sicilia stimati per il ciclone, per la frana, ammontano a circa 2 miliardi. Dopodiché si sapeva dall'inizio che lo stanziamento sarebbe stato inferiore, però è cominciato un tira e molla sostanzialmente fra Roma e Palermo, con delle perplessità, va detto, della Ragioneria dello Stato e del Ministero dell'Economia sulle richieste o comunque sulla quantificazione appunto dei danni subiti dalla Sicilia. È arrivato questo decreto che poi nelle ultime ore è stato limato con alcuni restringimenti per quanto riguarda gli stanziamenti, che per esempio quelli della protezione civile relativi alla ricostruzione vengono spalmati in 2 anni, gli aiuti per il turismo, per l'export, quindi per gli imprenditori della costa, che inizialmente erano stati promessi anche da Tajani venendo in Sicilia, scendono di un terzo, e poi ci sono dei paletti per la vexata questione della sospensione dei tributi, paletti che rendono più rigido e più ovviamente difficile l'accesso a questi benefici. Questo è il quadro. Lì bisogna appunto entrare anche in una questione più politica nei rapporti fra il governo Meloni e quello che è il governo Schifani oggi. A proposito di questo, ieri in questi giorni abbiamo visto il presidente Schifani ritornare sui luoghi del disastro di Niscemi e poi, come sempre, no, si scoprono gli altarini, vengono fuori le questioni del rifacimento degli interventi sul piano idrogeologico che sarebbero dovuti iniziare diversi anni addietro. Devo dire, il presidente Schifani da parte sua non si è tirato indietro, ci ha chiesto scusa per i ritardi, però poi il tema è proprio questo, no? Cioè che la burocrazia e anche probabilmente le liti politiche ritardano quelli che sono interventi urgenti. La natura non aspetta nessuno poi. Ma sì, guarda, va detto e va anche riconosciuto, questo anche per chi, posso pensare anche lontanamente che ci sia un rapporto di eccessiva critica nei confronti di Palazzo d'Orleans da parte nostra. Va riconosciuto che Schifani in questa fase ce la sta mettendo tutta anche plasticamente, come dice lui, dedicando anche parte del suo tempo, gran parte del suo tempo a questa attività, e che di certo si trova di fronte a una situazione, per quanto riguarda Niscemi, che ha responsabilità risalenti nel tempo, almeno fino al 97, quando c'è stata la prima frana. Lì il problema è che si è innescata ancora una volta una dinamica anche di natura politica, o comunque di diffidenza da parte di settori almeno del governo nazionale nei confronti di Palazzo d'Orleans. Io vi ricordo che la prima volta che è arrivata la Meloni qua a Catania, tra l'altro, si è posta di fronte a Musumeci e a Schifani dicendo chiaramente adesso basta liti, e trattandoli un po', come 2 scolaretti indisciplinati. La seconda volta è arrivata lunedì scorso, senza sostanzialmente avvertire con un congruo anticipo Palazzo d'Orleans. Ora forse Musumeci era stato avvertito, e questo è anche nella logica delle cose, però con un'altra mossa che politicamente ha un significato, ha voluto prendere lei in mano questo incartamento e questo problema rilevante, che peraltro
stava suscitando polemiche notevoli da parte dell'opposizione, ha voluto appunto la Meloni prenderlo in mano e affrontarlo mettendoci la faccia. Va detto che sono arrivati altri fondi, ma diciamo certamente non sufficienti, certamente da integrare, e adesso dovremo capire quale sarà la terza tranche. Di certo, già rispetto al decreto varato mercoledì scorso, oggi abbiamo una limatura che toglie qualcosa alla Sicilia. Senti Emanuele, c'è evidentemente, no, anche una questione che riguarda il futuro di questa classe politica, di queste coalizioni. Recentemente, proprio qualche giorno fa, Salvini, si sa se per pura formalità o se convintamente, ha detto di comunque aprire a uno Schifani bis, poi successivamente forse un governatore, un presidente della regione della Lega. E su questa partita che è sullo sfondo si gioca la partita attuale, che passa poi evidentemente anche per questa questione degli aiuti, no? Questa questione dei rimborsi. C'è ovviamente una platea ampissima che aspetta ovviamente delle risposte anche dal governo regionale. Quanto pesano le due questioni messe insieme? Ma sono inevitabilmente intrecciate le due questioni. È chiaro che su questa ricostruzione, ma questo l'abbiamo scritto, su questa ricostruzione, sugli aiuti, sulla ripartenza dopo i danni del ciclone, dopo la catastrofe di Niscemi, si gioca la campagna elettorale delle regionali e anche in parte delle politiche dell'anno prossimo. Allora ti faccio una domanda un po' più diretta, diciamo, quale forza politica potrà dire al presidente Schifani, qualora voglia ricandidarsi, no, aspetta, fai un passo indietro, dopo che lui si sta spendendo in prima persona su tutta questa questione a 2 anni dalle elezioni? Allora, questo in questo momento non lo so. Di certo Schifani si sta impegnando in questo modo nella campagna elettorale anche per dare risposte, cioè si sta impegnando nella ricostruzione e nei lavori appunto nell'attività che è seguita al ciclone, anche per stare dentro la campagna elettorale a tutti gli effetti e per, come dire, dare segnali anche agli alleati, cioè c'è anche una partita politica. Dall'altra parte abbiamo visto che un altro possibile competitor, cioè Galvagno, diciamo, certamente non ha, come dire, non è mancato nell'attivismo in questi giorni, andando nel presenzialismo, possiamo dirlo pure così. Ecco. Sì, un attivismo spinto, ecco, esatto. Diciamo così, dando anche lui un segnale abbastanza chiaro. Quale forza può chiedere a Schifani di farsi da parte e perché dovrebbe farlo? Questo io penso che i prossimi mesi saranno decisivi. Ci sono tanti soldi da spendere in questo settore e anche in altri. Va detto che in questo momento c'è stata una promessa di Salvini, bisogna capire quanto ci si può fidare delle promesse di Salvini di una ricandidatura di Schifani. A fronte di questa promessa mi pare che la Lega abbia già incassato qualcosa, insomma, e quindi può anche essere stata una semplice mossa tattica, qualcosa intendo anche nomine come quella dell'autorità portuale di Palermo. Gli strapuntini, in ogni cosiddetti caso, strapuntini. Sì, sì, esattamente. In ogni caso mi sembra che come dire, ci siano un controluce in filigrana due assi in questo momento, quello fra Schifani e la Lega, o meglio fra Schifani e San Martino, e dall'altra parte mi pare che ci sia un Fratelli d'Italia più prudente, che le cui posizioni magari potrebbero avvicinarsi a quelle degli autonomisti, Fratelli d'Italia che però ha appunto a che fare con un problema di classe dirigente in buona parte in questo momento coinvolta in inchieste giudiziarie. Penso che lo scenario sia questo e penso che è su questa strada che si svilupperanno le dinamiche preelettorali. Hanno fatto un play nel centrodestra, no? Tutti indagati, non c'è un partito, diciamo, che si salva dopo Mancuso. E a proposito di questo ti faccio una domanda in chiusura. Proprio voi avete pubblicato nei giorni scorsi diciamo una vostra inchiesta su quanto stia davvero lavorando l'ARS, cioè l'ARS ha lavorato talmente poco che ai siciliani è costata 12.000 euro al minuto. Ieri è stata pubblicata un'altra indagine di un deputato dell'Assemblea regionale siciliana che ha evidenziato quanto si lavori poco nelle commissioni che sono il cuore pulsante poi
poi dell'assemblea. Questa assemblea, diciamo, sembra veramente svuotata di ogni significato, Emanuele, anche, diciamo, riconducendola anche al piano giudiziario. L'ultimo è appunto Mancuso, del quale ci occuperemo poi oggi in trasmissione. Ma guarda Luca, questo è un tema molto importante, di cui noi, ma anche io personalmente, negli anni scorsi, prima di dedicarmi ad altre attività, diciamo, ho centrato l'attenzione. Noi continuiamo a farlo, l'ha fatto anche la Sicilia lodevolmente, cioè noi abbiamo un vero problema di, come dire, di assegnare oggi un senso all'Assemblea regionale. Ma ce l'abbiamo perché il potere legislativo, anche in Sicilia, si va lentamente, anzi forse anche non più lentamente, ma gradualmente affievolendo. Questo per via anche delle riforme che già dal 2001 hanno portato all'elezione diretta del Presidente della Regione, quindi hanno rafforzato il potere esecutivo in Sicilia. A fronte di questo, all'ARS cosa rimaneva? Rimaneva il compito di fare sostanzialmente delle leggi che possano regolare la vita dei siciliani, di fare delle riforme che possano cambiare una struttura che mostra i suoi limiti, la struttura burocratica, gli assetti, la vita, diciamo, sociale. Queste riforme, questa assemblea non le fa ed è evidente, non le fa già da un po' di tempo, ma soprattutto in questa legislatura. A fronte di questo si riunisce solamente per varare leggini di spesa, piccoli contributi e mance sulle quali poi, come dire, scattano, diciamo, le attenzioni della magistratura. Insomma, avere un ARS che oggi è essenzialmente un Parlamento che è un generatore di inchieste giudiziarie, onestamente poi tu ti chiedi perché è come andare avanti in questa situazione. Ovviamente questo non è che significa andare contro l'autonomia, lo statuto. Peraltro quest'anno si festeggia un importante anniversario, però avviare una forte riflessione sul ruolo dell'Assemblea regionale, questo che è un tema che esiste da anni, oggi va posto sicuramente con maggior forza, e questo credo che possano farlo tutti, diciamo, i media, tutti gli organi di informazione che hanno a cuore, diciamo, le sorti di questa benedetta regione. Nel Parlamento più antico d'Europa, Mario Barresi, sulla Sicilia, l'hai citato tu, diceva poc'anzi, ma perché non la chiudiamo quest'ARS? D'altronde genera solo sprechi, costi, apriamola solo quando ci sono le sessioni di bilancio e magari in quel momento funziona. Dico, è una provocazione ovviamente, però... È una provocazione che, come dire, io non solo condivido, ma insomma, che comunque... faccio mia da anni. Io non credo che la soluzione sia non potrà mai essere aboliamo l'ARS, ecco. Non è questo il tema, però il tema di rivederne le regole fortemente al proprio interno e tornare a darne un significato, ma veramente sedersi attorno a un tavolo tutti e cercare di capire come cambiare anche le funzioni dell'assemblea, come farla appunto lavorare al meglio. Credo che sia veramente un problema di tutti, perché va oltre il problema delle regioni oggi in Italia, che è un problema che si sta lentamente superando. Chi rimane inevitabilmente indietro purtroppo è la Sicilia, per un modo di affrontare la politica, per riforme che non sono mai state fatte. Certo, e questo credo che sia davvero un'emergenza. Può sembrare strano quando abbiamo, diciamo, le colline che franano e, diciamo, il territorio in difficoltà, ma l'emergenza istituzionale oggi è un'emergenza in Sicilia. È tutto collegato, è tutto collegato. Un'ARS che funziona avrebbe probabilmente anche previsto nelle sue varie funzioni anche questo, diciamo, con i vari assessorati, con i vari dirigenti. E questo è però. Allora Emanuele, intanto grazie. Di ARS, di attività d'aula parleremo ovviamente in questa trasmissione, partendo dalle quote rosa, ma poi analizzando tutto quello che non è stato fatto, quote rosa a parte. Ci sono anche tante questioni che riguardano i rapporti politici, li esamineremo insieme nel dibattito che comincerà subito dopo la sigla. Intanto ringrazio Emanuele Auria, direttore di Repubblica Palermo, per essere stato con noi. Grazie Emanuele e buon fine settimana anche a voi. Ciao, grazie.
Allora, eccoci in diretta, buon fine settimana ancora ai nostri telespettatori, benvenuti a un'altra puntata de Il Punto. Oggi, come anticipato, entreremo nel vivo del dibattito della politica regionale siciliana. Perché? Lo abbiamo parlato poc'anzi anche con Emanuele Lauria, direttore del quotidiano La Repubblica di Palermo. Quest'Ars, questa assemblea sembra davvero immobile, questa assemblea sta producendo poco per non dire nulla, secondo calcoli fatti dalla Repubblica prima, che ha portato alla luce che questa assemblea costa, per quello che ha prodotto solo nel 2026, quasi 12.000 euro al minuto, cioè soldi dei siciliani per produrre quale riforme non si sa. Lo ricordiamo, la maggioranza è andata ancora una volta sotto in aula nel decreto, nell'ultimo, nel disegno di legge sugli enti locali, che era una cosa, diciamo, che non avrebbe cambiato certamente il mondo della politica, però ancora una volta un segnale che arriva da quest'Aula. E poi la presenza di questi deputati in Aula, poco e niente, anche questo, secondo uno studio del Movimento 5 Stelle, i deputati non partecipano alle commissioni, che poi è il cuore pulsante della vita dell'Assemblea regionale siciliana. Questa storia la raccontiamo perché nel frattempo in Sicilia ci sono due frane che hanno bisogno di decisionismo, due emergenze, una la frana di Niscemi e una l'alluvione, il maltempo, il ciclone Henry che ha colpito mezza Sicilia, che hanno bisogno di decisionismo, che hanno bisogno di azioni, iniziative sul campo da parte anche di chi rappresenta tutti i siciliani. E poi le quote rosa, un altro tema dibattutissimo, se e come devono stare le donne in politica, in quale percentuale, e qui insomma c'è stato un sussulto da parte dell'Aula, è stato dato il via libera alle quote rose, ma poi insomma tanti altri argomenti che oggi dibatteremo in Aula. Intanto vi presento gli ospiti: Rosario Crocetta, ex presidente della regione siciliana, benvenuto Crocetta, pensatore libero ormai. No. Ma io infatti dico, a volte non riesco a capire le polemiche, perché penso di essere stato uno dei pochi politici che dopo un'esperienza politica importante, quando il proprio partito gli ha fatto la guerra, ha deciso di non mollare, di non cambiare casacca e di mantenere la libertà di opinione. Chiedo troppo? No. Allora, Crocetta, adesso ne parliamo, anche perché ci dà, come dire, un punto di vista privilegiato, insomma, di quella che è la vita dell'Assemblea regionale siciliana. Fabio Mancuso, sindaco di Adrano, maître à penser, diciamo noi, del Movimento per l'Autonomia, insomma un pezzo da 90 degli autonomisti. Alessandro Porto di Fratelli d'Italia, deputato regionale. Poi io adesso non so, abbiamo un sacco di ospiti oggi, però non so chi ci è collegato, dovrebbero esserci Davide Faraone, poi più tardi ci sarà Ismaele Lavardera, ci saranno le deputate Chinnici e Schillaci, una del Partito Democratico e una del Movimento 5 Stelle, però c'è un tema, perché poi non ci facciamo mancare niente, no? Le inchieste insomma continuano e i deputati vengono anche arrestati. È finito gli arresti domiciliari, un deputato di Caltanissetta che è Michele Mancuso, esponente di Forza Italia. Forza Italia era l'unico tassello che mancava diciamo nel centrodestra in questo puzzle, diciamo, di indagati. Ce ne sono tanti in questa assemblea. Allora, Antonio Condorelli, ti saluto, ciao. Ciao caro Luca, questo fatto che richiami di Michele Mancuso rappresenta un precedente molto importante, perché qui in questo caso la tangente è stata pagata per l'emissione e la dazione di soldi che è contenuta in un provvedimento legislativo. Questo è un elemento molto importante, perché la legge deve essere espressione della volontà popolare, in questo caso è espressione della volontà di chi paga. Questo è un elemento molto grave anche alla luce di quelli che sono stati i punti di riferimento del pensiero democratico, per esempio Rousseau, così tanto per citarne uno, nel suo contratto sociale, che parla proprio di quello che vi sto dicendo, cioè del fondamento nella volontà popolare del provvedimento legislativo. E questo è solo uno dei tanti tasselli, perché ricordiamo che in quella manovra finanziaria furono stanziati ben 73 milioni di euro
per un elenco infinito di prebende frutto dell'accordo tra maggioranza e opposizione. 700.000 euro a ciascun deputato di maggioranza, 400.000 euro a quelli di opposizione. Aspetta Antonio, se no rischiamo di andare un attimo fuori, diciamo, fuori dai confini di questo racconto. È molto tosta la situazione. Che è la storia di Mancuso, perché Mancuso è accusato di aver preso delle tangenti, diciamo... Una tangente da 12.000 euro esatto. in cambio dell'attribuzione a questa associazione di circa 98.000 euro. È un'associazione di spettacoli. Un'associazione che fa spettacoli, che si occupa di una cover band di Vasco Rossi, e loro hanno prodotto avrebbero dovuto produrre 7 spettacoli, ma anche quando questi spettacoli non sono andati in scena, sono arrivati i soldi. E poi non c'entra niente, non c'entra niente, nemmeno il concerto, non so quanto costi un concerto di Vasco Rossi, però qui il mondo dello spettacolo, insomma, è così. Complicato. Allora, però questa storia, ovviamente, adesso Mancuso è ai domiciliari, prima insomma con il suo diciamo braccio destro Tricoli, quindi insomma Caltanissetta ovviamente è saltata sulla sedia, dice ma attenzione, aspettate un attimo, c'è qualcosa che non va qui, e allora noi ci colleghiamo con Caltanissetta, dove c'è la nostra collega Rita Cinardi, che è con un ospite. Benvenuta Rita. Buonasera Luca, buonasera a te e ai tuoi ospiti. Allora, chi è la tua ospite? Chi è la tua ospite? La mia ospite è Annalisa Petizzo, esponente, anzi la leader di Area Civica e consigliera provinciale e comunale di opposizione. E lei al sindaco Tesauro, che è il sindaco di centrodestra. Tesauro. Esatto. Durante le competizioni, durante il ballottaggio ha vinto, come sappiamo, Walter Tesauro, e adesso Annalisa Petizzo è all'opposizione, ma ha sempre battuto su questo fatto, cioè su questo rapporto inscindibile tra Tesauro, Tricoli e Mancuso. Tricoli è l'altro indagato nell'inchiesta, anche lui ai domiciliari. Ha chiesto già più volte le dimissioni di Walter Tesauro. Per quale motivo? Sentiamo per quale motivo. Ce lo spiega lei. Esatto, per quale motivo? Buonasera a tutti. Buonasera consigliera Petizzo. Allora, le dimissioni sono state chieste senza se e senza ma già il 23 gennaio, praticamente 2 giorni dopo la notizia della richiesta di applicazione di misura cautelare all'onorevole Mancuso e al suo braccio destro Lorenzo Tricoli. L'abbiamo chiesta come Area Civica alla presenza dell'onorevole Ismaele Labardera e l'onorevole Miceli di Progetto Civico Italia. Perché abbiamo chiesto le dimissioni del sindaco? Fermo impregiudicato che ovviamente la responsabilità penale è personale, ma perché qui a Caltanissetta da 1 anno e mezzo prendiamo atto di una immedesimazione politica del trio Tesauro, Mancuso, Tricoli. Cioè non si tratta solamente di un rapporto politico fisiologico, ma è proprio un unico corpo che ha ostentato peraltro questi rapporti così intensi sia dentro le istituzioni che fuori le istituzioni. Allora, aspetti un attimo, consigliera Petizzo, un attimo, facciamo un po', diciamo, semplifichiamola ancora per i nostri telespettatori. Dunque c'è questa storia di Caltanissetta, dice il deputato del territorio, ecco, quello che diciamo determina un po' anche le simpatie e le antipatie, insomma, e le sorti probabilmente anche di certe campagne politiche elettorali, in questo caso le amministrative, dice è stato arrestato. Dice siccome questi 3 erano inscindibili, dice allora si deve dimettere anche il sindaco. Mancuso, lei che è il sindaco, è giusta questa lettura? È una novità, richiede la divisione per immedesimazione, è una novità che naturalmente apprendo e ha detto bene, ha corretto bene. Diciamo che la responsabilità penale è personale, anch'io mi circondo di persone che non so se prendono tangenti arrestano loro e fanno bene ad arrestarli. Mi dispiace che poi mi dicono tutti, io non lo conosco personalmente, che l'avvocato Tesauro è una persona assolutamente per bene sotto tutti i profili, non so se può confermare anche la consigliera, quindi mi sembra improprio chiedere le dimissioni per immedesimazione, è forse una posizione politica per non dire altro, e dove c'è un attacco politico al sindaco perché il deputato era di Forza Italia e il sindaco è di Forza Italia, però chiedere le dimissioni mi sembra
un po' troppo, e la critica politica ci sta tutta rispetto a dei fatti molto gravi che ha accertato la magistratura. C'è stato già un passaggio, mi rivolgo alla consigliera comunale, c'è stato già un passaggio in aula consiliare che è stato respinto, diciamo, no? Sì, Area Civica ha presentato un ordine del giorno, però io ci terrei ad evidenziare che il motivo, quando noi parliamo di immedesimazione politica, non facciamo ovviamente solo riferimento al rapporto fisiologico e normale che può esserci all'interno dei partiti. Il sindaco Tesauro ha consentito, non tanto voglio dire all'onorevole Mancuso per il suo riferimento politico, ma al suo braccio destro Lorenzo Tricoli, che è un pregiudicato e non è un'offesa ma è uno status, considerato che è gravato da altri precedenti penali, tra cui bancarotta fraudolenta. Tricoli è stato sindaco di Sommatino, che è un comune della provincia di Caltanissetta, ed è stato condannato per danno erariale di circa 150.000 euro. Bene, il sindaco Tesauro, oltre a consentire a questo soggetto pregiudicato di stare vita natural durante negli uffici della provincia, all'inizio della consigliatura all'interno anche del comune, di fare e disfare come se fosse appartenente proprio alla macchina amministrativa e a tutti gli effetti alla macchina politica, senza nessun ruolo, è giusto che diciamo anche che ha conferito a lui 2 deleghe fondamentali con la firma del presidente della provincia Tesauro, 2 deleghe a rappresentare la comunità nissena presso lato CL1 e lato CL2, che capiamo tutti essere un centro di interesse, no? Un centro di interesse. Un centro direi centri di interesse importanti. E siccome l'avvocato Tesauro non poteva non sapere chi fosse Tricoli e quali precedenti penali gravi pendevano su di lui, perché lo ha difeso nella legittimità ovviamente della sua professione, era a lui molto noto, certamente noto chi fosse questo soggetto. Tra l'altro io dico chiaramente che già da giugno del 2025, quindi praticamente all'indomani delle elezioni alla provincia, siccome Caltanissetta, voglio dire, non è New York o Manhattan, quindi le cose si sanno, l'ho diffidato, o meglio, ho consigliato pubblicamente di affiancarsi di persone integerrime. Bene, le intercettazioni che escono dalla stampa tra l'altro confermano proprio qual era il piano di Lorenzo Tricoli, ovviamente avallato da chi di competenza, cioè quello di andare a fare il capostaff dell'ufficio del presidente Tesauro per poi fare un salto di qualità. Allora, un attimo, consigliera Petitto, un attimo, perché poi se no... Luca, volevo anche dare una chicca, sì, che la consigliera Petitto aveva sottolineato che Lorenzo Tricoli aveva anche il posto auto all'interno della provincia, del cortile della provincia, pur non rivestendo nessuna carica, quindi lui era ormai in pianta stabile un po' all'interno. No, però diciamo, usciamo un po' diciamo, dal provincialismo della storia, perché io la voglio riportare sempre in chiave ovviamente regionale. Qui c'è un deputato, guarda Alessandro Porto, non so se stanno arrivando gli altri collegamenti, guarda Rosario Crocetta, Antonio Condorelli, diciamo, il tema è questo deputato, ovviamente il deputato di riferimento del territorio riveste, come dire, lui stesso un centro di interesse. Abbiamo visto anche con la storia delle mancette che arrivano sul territorio determinati soldi per avviare delle iniziative. La protesta, diciamo, che arriva da Caltanissetta, da chi ovviamente non ha simpatia il sindaco Tesauro, dice scusate, ma dice, non è che questa storia potrebbe avere in qualche modo falsato anche quella che è stata tutta la campagna elettorale, cioè anche come dire, la ricerca del voto. Luca, su questo però no, un attimo, mi faccia finire Mancuso. Io dico, intanto il sindaco Tesauro e chiunque venga tirato in ballo in questa vicenda ha le nostre telecamere, le nostre linee per potersi difendere se vuole o chiedere le repliche. Dopodiché ovviamente noi solleviamo un tema che è politico, perché diciamo, quest'Ars mi sembra che non stia brillando neanche per numero di procedimenti. Proprio perché non c'è Tesauro e nel rispetto dell'indagine della magistratura,
a me non risulta dai giornali naturalmente che Tesauro è indagato e la magistratura, la polizia e lo SCO hanno fatto un'indagine assolutamente certosina e hanno individuato le persone da poter rappresentare davanti al GIP per le misure cautelari. Questa azione, legittima per carità, è assolutamente politica nei confronti del sindaco, che in quell'inchiesta, a dire dalla magistratura, non c'entra nulla. Attenzione, io faccio parte di un'altra provincia, non conosco Tesauro, non conosco le cose, sto facendo una riflessione. Noi facciamo sempre, come dire, siamo sempre libri aperti qui. Abbiamo detto che Tesauro può parlare, tra l'altro, diciamo, io la domanda la faccio adesso anche alla consigliera, non è che ovviamente voi state facendo un'azione politica strumentale, cioè vi state, come dire, servendo di questa vicenda per come dire, scardinare gli avversari politici su temi che poi in realtà non c'entrano nulla con l'amministrazione comunale. Il sindaco è là, sta amministrando, sarà valutato se amministra bene o male. L'unica cosa è che noi, ritornando su quell'inchiesta, diciamo, e che ci interessa anche dal punto di vista del racconto giornalistico, è che in quelle intercettazioni che hanno fatto a Mancuso diciamo, c'era un riferimento anche al deputato Lavardera, diceva se ci scopre Lavardera che ci stanno dando tutti questi soldi. Ma tu lo vedi come Lavardera, come figlio prodigo di questo momento politico? Allora, lo vedi questa lotta alla mafia, questa lotta, un po' mi ricorda. Restiamo su questo, poi devo salutare Rita Cinardi. Però io vedo il diritto di ciascuno di fare la propria politica e di portare avanti le proprie idee. Ma io ti sto chiedendo, ma c'è questa... altro. Poi si può essere d'accordo, non si può essere... Io ho grande rispetto per le idee altrui. No, su questa storia però stava intervenendo. Io volevo intervenire proprio su questo. Io scinderei fra responsabilità penale e responsabilità politica, per cui mi sembra questo un profilo molto chiaro. Le responsabilità politiche vanno analizzate dalla politica che fa le sue scelte, per cui il diritto del consigliere è di dire io con questo sindaco non ci voglio avere a che fare perché politicamente, perché ritengo che si sia circondato di personaggi discutibili eccetera eccetera, ma politicamente è chiaro che poi non è che possiamo fare il processo al sindaco sul piano penale, questo sarebbe un orrore che è drammatico, no? Non un errore, cioè guai. Una cosa è certa, giudicherà la magistratura, però io di Lorenzo Tricoli lo conoscevo anche quando ero sindaco di Gela, e lui era segretario provinciale dell'Udeor e aveva messo dentro il suo partito personaggi diciamo della stiglia di Gela, tanto che io mi posi il problema. Ma ce l'aveva il posto macchina, l'Udeor è un partito o un'associazione a delinquere di stampo mafioso? Me lo posi, quindi avere imbarcato Tricoli, e su questo io do ragione al consigliere provinciale, è stato un errore politico grave che naturalmente non determina responsabilità penale per il sindaco, ma sicuramente responsabilità politiche gravi. Più chiaro di così non si può, giusto? Allora Rita, Crocetta azzittisce subito con i suoi interventi. Insomma, grande esperienza di Crocetta, insomma, sono chiaro sempre, dico quello che penso. Consigliera è soddisfatta, diciamo, se abbiamo inquadrato il tema. Se lui mi attacca. No, ma assolutamente, cioè non vorrei che passasse la mistificazione del... No, noi siamo garantiti, questo lo dico, guardi consigliera, noi qui siamo la trasmissione credo più garantista della televisione italiana. Ma assolutamente, le dico per definizione, siamo per il rispetto dei nostri codici. E per ruolo, io sono anche una penalista, quindi per me il garantismo viene prima di ogni altra cosa. Infatti la responsabilità che noi imputiamo al sindaco è una responsabilità solo e esclusivamente sotto il profilo
politico, null'altro. Tesauro non è certamente indagato, o almeno da quello non lo che è, non esce non lo è, non lo è, perché sennò attenzione, non lo è, o lo è o non lo è, certo che non lo è, assolutamente, no, non lo è per niente, però Esatto. il fatto che non abbia una responsabilità penale non vuol dire che non abbia una responsabilità politica rispetto a tutta una serie di, ripeto, fatti e accadimenti, e il fatto che abbia avallato questa sua presenza nei posti dirigenziali, nei posti di comando, ecco, la dico in questi termini, in tutti questi mesi, sia alla provincia che al comune. Ora poi non è che dobbiamo anche dimenticare allora, che chiudiamo. i famosi Antonio Condorelli sono inseriti nel programma Antonio Condorelli, del e poi andiamo in pubblicità. Si pone anche un altro profilo, perché noi stiamo parlando di questo combinato disposto Tesauro e Mancuso, che è una coppia fissa a ogni appuntamento elettorale. Qui il problema vero è il profilo della raccolta del consenso, in quale contesto e con quali meccanismi maturi la raccolta del consenso in un luogo in cui si va a governare e si vince, soprattutto perché Mancuso poteva essere anche un assessore regionale, rischiava o stava per diventare un assessore regionale ed era considerato tra l'altro un insospettabile dal profilo molto alto, perché lì ci sono stati i collegamenti con Tajani, collegamenti parlo dal punto di vista delle manifestazioni politiche, e Schifani più volte è stato a Caltanissetta ospite all'Hotel San Michele di Michele Mancuso. Ecco, quindi Caltanissetta rappresenta uno dei pilastri di Forza Italia, di questo governo di centrodestra, come anche Michele Mancuso non è un ballerino di secondo o di terza fila. Quindi qui il profilo è il meccanismo della raccolta del consenso, e su Tesauro aggiungo che, avendo studiato gli atti giudiziari, anche nell'informativa, quando gli investigatori indagano, come ben sapete, ipotizzano un elenco maggiore di indagati. Tesauro viene intercettato, è presente ad alcuni incontri, ma su di lui non c'è nessun profilo penale, non è stata ipotizzata la sua indagine neanche in fase preliminare. Questo è bene precisarlo, perché è vero che poi organizza le date dei concerti, ma la sua responsabilità si ferma a livello politico. Esatto. Allora, ringrazio Rita Cinardi. Rita, me la racconti sta storia dell'intercettazione? Ce l'avevano con Lavardera, diceva si spaventavano di Lavardera. Sì, perché a un certo punto uno degli indagati, Ernesto Trapanese, che è praticamente responsabile di questa associazione Gente Emergente, quando si facevano un po' i conti su quelli che poteva essere, quali spettacoli mettere, quali inserire, quali no, dicevano attenzione, però non è che Lavardera lo viene a sapere, avevano un pochettino questa preoccupazione, insomma. Dello spauracchio Lavardera, insomma ormai è questo Lavardera, no? È questo, quello che registra, quello che spiattella tutto sui social, in televisione. Di confrontarmi politicamente, così come non entro nel merito delle vicende giudiziarie di Mancuso, qua sicuramente responsabilità grave e purtroppo, voglio dire, il mondo dello spettacolo è il mondo della mangiughia in Sicilia, però voglio dire, Lavardera, perché io dovrei parlare male di Lavardera? Chi ha detto che deve parlare male di Lavardera? Non lo farò mai, come non farò non faccio anche con altri, non rientra nel mio stile. Io mi confronto su tesi e argomentazioni politiche. Giusto, quando la magistratura decida da farsi, qualche volta sbaglia pure, non è che indovina sempre, però voglio dire, in questo caso ci troviamo di fronte a una cosa che crea sicuramente un imbarazzo notevole, non solo a Caltanissetta, perché i 12.000 euro il finanziamento parte dalla regione, quello quindi, è il tema. Allora di che stiamo parlando? Quando Quello io è il abolì tema. la tabella H, giusto perché siccome qualcuno dice... Ne possiamo parlare dopo della pubblicità? Sì, volentieri. Allora, andiamo in pubblicità. Saluto, prima di andare in pubblicità, Roberta Schillaci, deputato regionale del Movimento 5 Stelle, eccola qua, benvenuto onorevole Schillaci. Grazie a voi. Che vociona, tra un po' parleremo anche con l'onorevole Schillaci di quote rosa, questa storia, mamma mia. Anche su questo, no, deve andare in pubblicità. Il doppio di genere e le comunali lo ha indotto questo governo mio che non ha fatto nulla. Infatti poi quello che è successo, insomma, no, è successo che le donne è successo che non l'hanno saputo usare e non l'hanno saputo usare, però. Allora, dopo la pubblicità parliamo anche di questo. Grazie Rita Cinardi, grazie alla consigliera Petitto, grazie a voi, buonasera e tanti a tutti. saluti a Caltanissetta.
Lissette, insomma, fatela rivivere, che è un bel centro, fatela rivivere. Allora, dopo la pubblicità, ritorniamo in diretta. Insomma. Rientriamo in diretta. Oh, buoni, oggi che siete? Insomma, frizzanti. Allora, cambiamo argomento, saluto anche, si è collegato, io però non la vedo, non c'ho i ritorni, mi dicono dalla regia l'onorevole Chinnici, l'onorevole Valentina Chinnici, dovrebbe esserci, ci ha raggiunto l'onorevole, eccola qua, l'onorevole Valentina Chinnici, benvenuto onorevole Chinnici, del partito esponente del partito, non sono parenti, lo so che non sono parenti, no, lei lo sa, Crocetta, lo so. Ha un nome bello, bel nome. Allora, Valentina Chinnici del Partito Democratico c'era, l'abbiamo vista prima, la risalutiamo, Roberta Schillaci del Movimento 5 Stelle, in studio con noi. Anche lei c'ha un nome, Schillaci, un giocatore favoloso. Io mi riferisco a lui. Perché Crocetta c'era per ognuno. C'era per ognuno, d'altronde Crocetta è così. Però Crocetta ci racconta oggi perché questa ARS, rispetto all'ARS e alla regione che ha presieduto lui, questa ARS è praticamente immobile. Perché? Perché la politica è una scienza, inesatta come tutte le scienze, ma è una scienza. Cioè, voglio dire, se io ho un'assemblea che va per conto suo, il problema si pone anche nel Partito Democratico, il gruppo PD del Partito Democratico è in contrasto totale con il suo segretario, quindi come funziona un partito così senza avere legami legislativi è difficile capirlo, ma anche l'ARS, io avevo l'abitudine quando c'erano le sedute di bilancio di andare a partecipare a tutte le commissioni e comprendere le motivazioni politiche senza cedere alle tentazioni personali, perché il mio governo abolì la tabella H, non si sarebbe verificato col mio governo quello che è avvenuto a Caltanissetta di 100.000 euro, cioè gli emendamenti Marchetta che sono stati fatti in questo bilancio, perché noi stabilimmo, e non è che mi voglio prendere il merito, ci sono stati anche allora anche forze di opposizione che votarono la legge, non soltanto per esempio i 5 Stelle la votarono insieme a noi, e la maggioranza la votò, ma stabilimmo una regola. La regola che per avere dei contributi bisognava fare delle domande, avere uno statuto, avere una sede, fare delle attività e certificare queste attività. A me come mi venne questa idea? Quando scoprì che un deputato riceveva attraverso una sua associazione inesistente, 2 associazioni che avevano sede nella propria sede di rappresentanza politica, un contributo annuo di 500.000 euro ciascuno, quindi questo prendeva 1 milione di euro senza colpo ferire. Non era il solo, perché in pratica... avevano capito insomma il meccanismo. Allora, però non si può fare così in politica. Va abolita questa logica di dare i contributi. Noi l'abolimmo. Dice sembra poco che ha fatto, ma abbiamo moralizzato la vita. Crocetta, però il tema è un altro, cioè il tema è strettamente legato a quello che ci sta raccontando lei, e guardo anche i deputati regionali che sono in carica in questo momento. Il tema è un altro, il tema è che oltre a pensare a queste mancette, come l'abbiamo chiamate in gergo giornalistico, non si pensa al resto, non si pensa alle riforme, certo, non si pensa alle riforme della Sicilia. Luca, l'ARS ha scritto tutti che siamo del tu, quindi non faremo la finzione del lei. Allora, Luca, io ti rappresento questo. Tu hai detto prima, è stata battuta la maggioranza. No, è stata la maggioranza che insieme all'opposizione ha battuto Schifani. E questo è il tema, che Schifani in aula non ha consenso. Il problema dice come deve fare, e deve fare che si deve fare il confronto, le faccio vedere perché se ci sono i problemi vanno affrontati i problemi, le faccio vedere non una continua rissa della stessa coalizione e il governo. Un attimo Crocetta, le faccio vedere un video e poi voglio sentire il commento di tutti, a partire dal nostro Antonio Condorelli e poi dei deputati regionali. Questo è quello che è successo in aula la scorsa settimana, anzi è successo in realtà la settimana precedente, alla fine della settimana precedente. Guardate che cosa è successo. 33 contrari e favorevole 1.
L'Assemblea non approva, passiamo all'articolo 11. Ma scusa, solo io? Ma solo io l'ho votato verde? Solo io l'ho votato verde? Ma scusami. Allora, Alessandro Porto. Allora, quello che è successo? No, è successo. Raccontiamolo bene. Ma è successo ed è noto a tutti che praticamente noi avevamo un disegno di legge composto da 17 articoli. E voglio vedere anche le facce di Valentina dove Chinnici e Roberta Schillaci. Sui primi 10 punti soltanto 2 articoli erano stati approvati. Giustamente in corso d'opera, visto che comunque era il punto dell'articolo 10 era un articolo che era importante per alcuni e altri avevano idee completamente diverse perché ritenevano che esiste un programma Consip e quindi non c'era bisogno di fare questo articolo che chiaramente era la digitalizzazione di tutti i documenti, che è un fatto importante perché dico, oggi i comuni sono pieni, non hanno più dove mettere gli archivi, quindi la digitalizzazione era un aspetto importante. Comunque ognuno aveva una posizione diversa. Comune, no? Ognuno aveva una posizione diversa. Visto che comunque avevamo capito in aula, soprattutto il nostro capogruppo Assenza aveva capito che andasse in una certa direzione e quindi per non, come dire, naufragare un disegno di legge che ormai era più un affatto personale che non politico, perché ormai si era capito che qualsiasi articolo non venisse neanche analizzato, neanche discusso, ma era automatico il voto negativo, si era giustamente pensato di far mancare il numero legale per poter avere la possibilità con i capigruppo di poter ragionare e fare una scelta successiva. Perché? Perché innanzitutto c'era anche un articolo che ma quella presiedeva la cosa, ha votato solo lei. Ascolta, è un fatto tecnico, ascolta. E noi dovete mettere il ritorno di Antonio perché non lo sento, lo sento tenevamo al fatto che, soprattutto per esempio, il nostro partito avevamo 2 o 3 punti che facevano riferimento alla legge nazionale, tra cui anche quella delle quote rosa, che per noi era un aspetto importante. Quindi l'approvazione di tutta la legge per noi era indispensabile. Allora, quindi in realtà, il nostro capogruppo, scusate, fatemi completare. Il nostro capogruppo quello che è accaduto ci fa togliere i tesserini perché giustamente per fare mancare il numero legale per poter dare la possibilità di poter votare successivamente dopo una capigruppo. Questo invece non è stato capito da molti colleghi che invece sono rimasti in aula e hanno, essendo il voto segreto, hanno votato contrario, ma gli hanno spiegato e giustificando perché loro questo articolo non lo volevano approvato perché facevano riferimento appunto, esatto, non era giustificato. Allora questo è diciamo il racconto democratico, diciamo un racconto istituzionale. In realtà quello che è accaduto è ciò che loro hanno rivendicato dopo i fatti. Una vergogna, e non è il solo articolo che è una vergogna che passa dall'Assemblea. Però anascoltami, anche se fosse, è stato come fatto dici un tu, trappolone, si poteva anche chiedere di, come si è fatto in altri articoli, di estrapolare l'articolo, di metterlo chiaramente da parte e discuterlo successivamente. Se lo bocciamo diventa un fatto politico. È una vergogna quindi perché non l'ha scritto sicuramente nessun politico. E come no? L'ha scritto nessun politico. L'ha scritto un tecnico che certamente guardava a un segmento della digitalizzazione in capo ai comuni e dove i comuni si dovevano sobbarcare quelle che erano le spese certe e sicure dopo che questo articolo che obbligava i comuni alla digitalizzazione su determinate pratiche che sarebbe costato, abbiamo fatto noi un esame approfondito, più di 62 milioni di euro a tutti i comuni siciliani. Esatto, quindi, ma questo dice benissimo. È un articolo che doveva apparire e non era un articolo che doveva andare in quel disegno di legge. Sentiamo ma poi se vogliamo approfondire ancora di più il fatto di togli la scheda, metti la scheda, ecco. Sono qui pronto ad affrontare Antonio, nella maniera più seria questo argomento. Mi dispiace che ancora si continua perché quell'articolo, le colleghe deputate che sono collegate anche Porto, io non ci sono più in assemblea perché sono incompatibile, ho fatto 13 anni di assemblea regionale siciliana, quell'articolo è stato bocciato, il comma 2, il comma 3 a scrutinio segreto, perché sono andati al voto
sull'articolo. Per quale motivo? Per quale motivo? Per quale motivo? Perché dovevano indicare, qualcuno doveva indicare, togliendo la scheda, Esatto. quelli che erano i cosiddetti Esatto, diciamo franchi Luca, tiratori. diciamo qual è la verità su questa operazione accaduta. Questa diciamo azione, se tu non c'eri non puoi parlare. questa azione politica, ma è scorrettezza questa, non ti giustificare perché si agita? Dai, non lo so, perché si agita? è veramente assurdo. Perché si Allora, agita? è assurdo Perché che si tu agita? vuoi giustificare. Questa io sono della maggioranza pure. Ma tu quindi- non c'eri, ma tu non non lo so. c'eri, hai detto questa che non c'eri. narrazione, Ma qua nessuno sta accusando la l'MPA di non narrazione aver votato politica dei Macron, franchi di non essere in tiratori maggioranza. deve finire, Ma perché stai noi, travisando, perché Mancuso, non mi stai deve fare travisando. parlare, però sembra qualcuno dell'opposizione invece di maggioranza come me. Ma se dici cose, se non ci sei, come fai a dire una cosa che non ci sei? Vuol dire che le conosco forse meglio di E te. come fai a quindi c'eri là, vuol dire allora cosa? quindi c'eri. Allora rispetto a allora questo, devi dichiarare che eri là presente con noi, no? rispetto a questo, Scusa Mancuso, te dichiari che eri presente con perché noi, non- io ti ma dico che perché hai non mi vuole ragione. fare Ma dico, ma parlare? se non c'eri, La Allora, provo a tirare io le somme, la provo a tirare io le somme. narrazione dei franchi tiratori Rispondi è sul tema, finita, no? Cioè, nel senso- perché noi su quegli articoli che non siamo d'accordo, l'abbiamo sempre detto. Ti faccio un altro esempio. ma qua nessuno ha parlato di franchi Consorzio, tiratori. perché non mi Ma fa perché parlare? ti giustifichi? Che ne so io, siete accanto. Non ho capito perché si giustifica dei franchi tiratori. Ma chi l'ha detto che franchi tiratori? Consorzio di bonifica. Ma Abbiamo siete detto pazzi? prima che l'articolo 5 di quel famoso disegno di legge non eravamo d'accordo e si andava avanti senza ascoltare una parte della maggioranza. Così si deve capire che non ci sono soggetti che in aula possono fare quello che vogliono. Il Parlamento è fatto da diverse parti politiche e ognuno ha la propria ragione per rappresentarla. Quindi ha Se spiegato, poi, se cioè, poi Mancuso ha spiegato e perché è un franco tiratore. e poi, Allora, e siccome poi, cioè, ha e spiegato, poi finisco, e poi cioè, finisco. ha spiegato perché E hanno poi- votato contro. E poi l'hanno finisco, spiegato l'abbiamo adesso. detto anche in perché aula. non sono stati chiamati. E poi è chiaro. finisco. Quando noi votiamo, ma non lo sapevo, diciamo, hai spiegato il motivo, io veramente non ho capito altro. quando noi votiamo lo facciamo sempre alla luce del sole. Poi se il Partito Democratico o il Movimento 5 Stelle chiede giustamente il voto segreto, non è che la nostra posizione cambia, perché il voto è segreto. Allora, facciamo un po' di ordine. Baluardo di libertà per i Comunque Luca, parlamentari. io scusami, siccome stavo parlando io, aspetta, stavo Facciamo spiegare, parlando però io, il voto c'è una segreto tesi, va mantenuto. c'è una Si è teoria. intromesso Mancuso, C'è una- ha dovuto come si è giustificare il intromesso fatto. Mancuso? Spiegato, stavo la parlando posizione, io. si è intromesso. Si è intromesso lui, dice che io lo interrompevo, ha voluto giustificare il fatto che io non ho mai accusato l'MPA, ci tengo a ribadirlo, che sono franchi tiratori, l'hai detto tu, quindi non mi mettere in bocca cose che io Chi non è ho Franco? detto. No, lui ha giustificato che non sono franchi tiratori, ma come se qualcuno l'avesse accusato di franchi tiratori. Noi abbiamo specificato, io non l'ho detto, io ho spiegato perché noi abbiamo Ma chi estratto dici ride, per cioè, stampare il documento, quindi no, era per questione di Allora, correttezza, mi fate parlare anche le comunicazione. deputate, per favore. Certo, io sono ansioso di sentire, ho detto che hanno dei nomi bellissimi, poi non li fai parlare. Io non li faccio parlare, qua sti due qua, insomma, si pizzicano. Allora, onorevole Chinnici, perché rideva? Ecco, non la sentiamo più. Vabbè, non la sentiamo. La volevamo sentire, non la sentiamo. Perché adesso forse ci siamo, onorevole Chinnici, vediamo. Sente poco. Non si sente. Non si sente proprio. Allora, Antonio. Allora, la situazione è molto semplice. Innanzitutto ci ricolleghiamo con gli elementi con i quali abbiamo aperto la trasmissione. Questo provvedimento legislativo arriva lì, correggetemi se sbaglio, dopo 2 anni in commissione. Questo Breve Antonio, perché dobbiamo andare con gli altri. Velocemente, arriva questa legge lì all'ARS dopo 2 anni in commissione, che hanno un costo i 2 anni in commissione. Questo ha ribadito Ignazio Abate della Democrazia Cristiana. Punto primo. Punto secondo, la maggioranza va sotto 3 volte. Punto terzo, quello che è accaduto realmente è che una parte della maggioranza ha fatto un trappolone ad altri colleghi, cioè ha detto togliete i tesserini per mostrare coloro che votavano motivo, contro. non è corretto. Questa è la verità e noi io la ribadisco perché com'è? Qual era il motivo di questo trappolone? Fare un trappolone per additare i franchi tiratori, e infatti hanno tolto le schede all'insaputa degli altri colleghi. Gli altri colleghi che abbiamo detto votavano non è contro vero, sono stati Assenza l'ha additati detto, come franchi Assenza tiratori. ha gridato in aula dicendo a tutti di togliere i tesserini per fare mancare il numero legale.
non è corretto come dire, è così perché noi abbiamo passato i commenti sulle reazioni. Allora, un attimo, buoni. Non è corretto. Onorevole Schillaci, ce la Un spiega trappolone. lei? La Chinnici si sente o no? La Chinnici non ci sente. E possono testimoniare. Eccola qua, la Chinnici. Eccola qua. Perfetto. Allora, che è successo, onorevole Chinnici? Ce lo spieghi lei? Allora, è successo una cosa che succede in realtà ormai da anni. Non siamo formalmente governati da una maggioranza minimamente coesa, per cui tutte le volte che chiediamo il voto segreto, ovviamente diciamo la maggioranza va sotto. Devo dire è diventato quasi imbarazzante, lo dico con dispiacere per i colleghi della maggioranza, però veramente ogni volta che chiediamo il voto segreto noi sappiamo che vinceremo praticamente, ormai è diventata una prassi. È come quella famosa Dispiace che pubblicità, la no? maggioranza- Ti piace vincere facile, chiediamo il voto segreto. E vabbè, Esatto, però esatto. è la libertà dei deputati, io non sto non è criticando che il voto è segreto. la Costituzione che Criticando, stabilisce insomma, la Lo libertà. capisco, questi della Presidente, maggioranza però non riescono ad avere i numeri. in 3 anni praticamente ogni volta che c'è stata una votazione minimamente importante hanno perso, quindi diciamo sarà anche libertà, ma significa anche da parte mia, se io non fossi dentro l'aula direi semplicemente appunto non siamo governati da nessuno, perché è una maggioranza che non riesce a portare una sola riforma dentro l'aula e quando la porta comunque non va in porto. Mi scuso col gioco di parole con nome, ma non riesce praticamente, ormai c'è quasi un po' la barzelletta che quello che esce dalla commissione, dalla prima commissione non riesce mai ad andare appunto a destinazione, è diventata quasi un incantesimo, non riescono a fare nulla. Le uniche leggi che abbiamo prodotto sono leggi che vengono da input anche della minoranza, penso al protocollo liberi di scegliere, di cui mi pare abbiamo parlato anche in una trasmissione, o alla legge contro il crack. Sono 2 leggi importanti che abbiamo approvato, ma sono state approvate per input della Commissione Antimafia e della società civile siciliana, il Vescovo stesso, se vi ricordate, sulla legge sul crack è intervenuto con forza, quindi lì diciamo si è andati lisci perché c'era anche un'attenzione mediatica molto forte, così come è successo con il voto sul 40% delle donne, anzi della differenza di genere, perché non è solo le donne, in realtà l'articolo è più il 40% della delle donne in giunta. Anche lì noi abbiamo fatto un'operazione transpartitica e trasversale, tutte le 15 donne deputate ci siamo unite veramente in maniera, abbiamo fatto un patto d'acciaio. E abbiamo mobilitato anche l'opinione pubblica con forza che ci ha aiutato moltissimo dentro e fuori il palazzo. Associazioni, personaggi anche celebri. Ma questa legge, spieghiamo ai nostri telespettatori, insomma, questa legge votata influenzerà i prossimi consigli comunali? No, assolutamente sì. Dalle prossime giunte, non nei dalla prossima volta. Quindi un sindaco, già da maggio-giugno, cioè dalle prossime elezioni. Non è così. Mancuso dice che non è così. Non è così. Che succede, Mancuso? Perché la riforma che ha fatto Crocetta prevede la sanzione se non mettiamo le donne in lista. Questa norma non prevede nessuna sanzione, è solo una se scelta. Non lo fai, diciamo, se non lo fai c'è una sculacciata. Eticamente c'è una sculacciata, quindi io prego tutti, compreso il nostro partito che lo faremo, di mettere una sanzione qualora qualche sindaco non è in regola col 40%. E vabbè, diciamo che non la Intanto c'è una norma nazionale. L'onorevole Schillaci c'è o la vedo là frizzata? Io non ho capito, lo chiedo alla regia. C'è l'onorevole Schillaci? È frizzata, quindi non c'è l'onorevole Schillaci. Però una domanda che faccio a tutti, ho capito, c'è una domanda che faccio a tutti, dico, ma è questo il modo giusto, diciamo, per aprire e dare spazio alle donne? Lo chiedo per prima a Crocetta. Allora, l'articolo 3 della Costituzione. Io Crocetta lo dico, diciamo, probabilmente. Sì, ho capito la questione, però l'articolo 3 della Costituzione in Italia non ha stabilito solo una parità formale, tutti i cittadini sono uguali di fronte alla legge, ma al secondo comma dice è obbligo della Repubblica rimuovere gli ostacoli che si oppongono all'uguaglianza praticamente materiale delle persone. Per cui quando tu ti accorgi, quando io feci per esempio, noi, non sono io, perché se non c'era un Parlamento che me l'approvava, anche in questo bisogna essere modesti, cioè sicuramente non l'avrei potuto fare. Mi hanno votato anche settori ampi del centrodestra quella riforma. Allora,
il tema è questo: se tu ti accorgi che nelle giunte non c'è praticamente una presenza femminile, allora tu ti chiedi perché abbiamo le donne magistrato, perché abbiamo le donne nel capo della polizia, nell'esercito, dappertutto, nella vita lavorativa, e non l'abbiamo nella gestione delle cose, nei consigli di amministrazione delle aziende, eccetera. Non l'abbiamo nella gestione. Quindi in qualche modo quella norma mette la possibilità di creare una partecipazione laddove, per esempio, lo abbiamo visto con la riforma sul doppio voto di genere, che passa sempre attraverso il consenso popolare, perché la gente poi le deve votare le donne. Abbiamo messo un paletto fondamentale, cioè la possibilità che nei consigli comunali, prima non c'erano donne nei consigli comunali, con quella riforma adesso noi dobbiamo in qualche modo, senza esasperazioni, perché dobbiamo maturare un processo e quindi poi condiviso, cercare di avere anche amministratori capaci, ma il sindaco deve scegliere donne e uomini capaci. Non è che dice allora il problema dice se ci vanno le incapaci, allora, ma perché i maschi incapaci non ci vanno nelle giunte? Però ve la posso fare una domanda, scusate. Sì, e poi andiamo a pubblicità. No, dico, io mi pongo però solo una domanda. Dico, la scelta non è che dobbiamo solo farlo di sesso femminile, ma che deve essere di sesso femminile indicato da quel partito. Stiamo attenti, è questo che chiaramente poi va in contrasto. E io sono in contrasto, sono d'accordo, il sindaco è libero di scegliere chi come vuole. poi il sindaco non sceglie le donne in base alle caratteristiche e quindi alle capacità, ma sceglie in base al partito. Ma quando mai? Il partito è obbligato a fare Anche gli uomini. Ma non è così. Ma quando Questo mai? Non sceglie in base ai partiti. Ma quando mai? Purtroppo qualche volta sì, però indicazione, dobbiamo Ma Manco Sadrano è una repubblica a parte. Può succedere. Repubblica a parte. Però dice, cioè, lui può capitare. dice questo, no? Può succedere. Vabbè, ma no, dai. Allora, facciamo così, andiamo in Non penso pubblicità. che siete Poi così però in io sono disaccordo. d'accordo sul fatto che le donne in questo momento hanno In effetti è vero, Mancuso sceglie lui. Toni, allora andiamo in Perché non pubblicità. c'ha i partiti. Lui La Schillaci non fa bollo. C'è la Schillaci o no? Eccola qua. Allora, Ci sono. la prego, Saluto non tutti i si colleghi. frizzi come fanno al Grande Fratello. Ferma lì, torno da lei. Subito dopo la pubblicità parliamo anche della difficoltà delle donne a stare anche in politica. Ma certo, Mondo, certe volte questo sono mondo molto litigate le assurdo. donne. Dopo la pubblicità. Buoni, rientriamo in diretta, mamma mia. Anche il fuori onda qui è una trasmissione. Ma che porto è Mancuso? Finite tutte e due, insomma, siamo al fuori onda, adesso siamo in diretta. Allora, guarda, abbiamo parlato di donne, di quote rosa, diciamo di donne in politica, abbiamo l'onorevole Schillaci e l'onorevole Chinnici, qui proprio in rappresentanza delle donne nell'assemblea regionale, siciliana. Però guardate che veramente è un tema questo, che è un tema che ha diverse sfaccettature. Guardate che è successo a queste donne in politica proprio recentemente. Guardate a che sorta di cretini devono fare fronte. Nel servizio di Simona Mazzone un po' il racconto di tutto quello che sta succedendo. Mentre l'ARS salva le quote rosa e vota a favore della norma che obbliga i sindaci a nominare almeno il 40% di donne in giunta, ancora per molti versi la mentalità rimane indietro al Medioevo, soprattutto per chi si nasconde dietro una tastiera. L'insulto corre sul web e si trasforma in ingiuria, sessismo, odio e le vite di alcune parlamentari vengono travolte da una pioggia di attacchi sui social. Pochi giorni fa nel mirino degli haters sono finite le due deputate pentastellate siciliane Barbara Floridia e Daniela Morfino. La Floridia, presidente della commissione di vigilanza RAI, denuncia sulla sua pagina Facebook i commenti sessisti ricevuti. Ella Morfino, deputata alla Camera davanti a una pioggia di insulti impronunciabili, spiega che dietro ci sono anche profili reali di gente comune che scrive non soltanto in anonimato. Nessun attacco sul piano politico, ma solo sul quello personale, parole squallide usate soltanto per ferire nell'intimo una donna.
Recentemente anche l'assessore regionale di Fratelli d'Italia Giusy Savarino ha denunciato sui social, e non solo, una valanga di offese sessiste, un fiume di odio e volgarità intollerabili. Il sottosegretario Matilde Siracusano sugli attacchi ricevuti ha pubblicato un reel dove ironizza mentre non le manda a dire. Vai a cucinare e poi a... Ragazzi, non so cucinare, mi spiace, non è uno dei miei più grandi talenti. L'unica cosa chiusa è il tuo cervello. Ragazzi, ma il cervello chiuso lo avete pochi. Ma questi sono alcuni dei messaggi che ricevo quotidianamente sui miei social come commenti ai miei post, ed è quello che accade purtroppo a tantissime, quasi tutte le donne in questo paese che si espongono sui social media. Ma è inaccettabile, ma che schifo è, ma dove stiamo arrivando, ma non vi vergognate? Indimenticabile anche l'appellativo di un Cuffaro intercettato nei confronti della deputata di Forza Italia, la Rocca Ruvolo. Ma questa campagna di odio contro le donne, spesso proveniente anche da altre donne, non è un fatto recente o mirato. Una tra le più attaccate della politica è la ex presidente della Camera Boldrini, ma gli haters non risparmiano giornalmente, Giorgia Meloni e Elly Schlein. E non solo dal pubblico a casa, ricordate la bufera su Landini? Cosa che non ha fatto la Meloni, che in realtà si è limitata a fare la cortigiana di Trump e non ha mosso un dito. Da destra a sinistra, da donne al governo a quelle di opposizione, l'odio oggi non risparmia nessuno. Perché è così diffusa e in crescita questa violenza gratuita contro le quote rosa? Perché, onorevole Schillaci? Perché? Perché è un problema innanzitutto culturale, che non ha, distinzioni né, geografici, né tantomeno sociali, è proprio trasversale. Corre sullo stesso parallelismo della violenza di genere, dove troviamo femminicidi sia nelle regioni del nord che nelle regioni del centro e del sud, quindi non c'è una discriminazione, è una distinzione né geografica, come dicevo prima, ma è prettamente culturale. Siamo ancora all'anno zero e secondo me anche per una questione, da un punto di vista politico, secondo me di opportunità. I colleghi uomini si sentono sicuramente minacciati perché le donne hanno dimostrato di avere di essere determinate, di essere multitasking. Basta vedere lì dove si accede per merito e per Posso dire che determinate sono stato modalità di anch'io accesso, vittima come di ad questo esempio pregiudizio. i concorsi, Ora ci arriviamo. abbiamo una quantità di donne in percentuale maggiore degli uomini. Allora, Per onorevole cui Schillaci, guardi, c'è ascolti, tanto da lavorare qui giustamente ancora. c'è Rosario Crocetta che mi dice: posso dire che sono stato anche io vittima del pregiudizio? Di questi tentativi assurdi di attacco che basavano su cose inventate, totalmente inesistenti. E quindi la mia solidarietà netta alle donne che fanno politica, che hanno coraggio nel fare politica e che bisogna sostenere. Bisogna sostenere per principi di equità, ma poi sono tutti. Io mi ricordo, guardate, io quando diventai presidente volevo mettere, a parte che le donne le ho messe in giunta, oltre ad avere fatto la legge, però mi ricordo che volevo mettere un non vedente di Catania in assessorato. Lì si levò una serie di contrasti spaventosi, poi pensai, questa persona finita nelle mani della burocrazia regionale che non vede le cose, quanti difensori ha bisogno? Allora il problema non si pone su tutte le minoranze, però quando parliamo delle donne parliamo, come diceva, l'altra metà del cielo, cioè parliamo più del 50% della popolazione, quindi è perfettamente corretto fare delle leggi che aboliscono queste
queste cose che subiscono le donne. In altri posti sono più avanti, Parlamento europeo su tutto. Ma dappertutto, ovunque in Parlamento, Però dico, noi parliamo dappertutto esistono temi queste importanti, leggi, però magari poi in Europa. sottovalutiamo temi che sono forse anche più indispensabili, quello dell'abbattimento delle barriere architettoniche. Ragazzi, c'è gente che non riesce a recarsi presso gli uffici comunali perché non ci sono l'abbattimento, quindi tutto è dobbiamo sistema. farne. Allora ha ragione la collega Schillaci, qui è un problema di cultura, cioè se noi non cambiamo la cultura è inutile che facciamo le leggi, dobbiamo cambiare anche il sistema culturale. Va bene, ma quelle sono più lente. Spiegando che chiaramente I movimenti, le culture ma non sono spiegando più che la lente donna deve ricoprire un cambiare. ruolo perché lo dice la legge. No, il La legislatore donna deve è alla fare in pari modo che dell'uomo, la legge senza che ombra di cambi dubbio. anche la cultura. E parlo io che sicuramente ho tra i miei come dire, riferimenti ho più donne che uomini che dimostrano ogni giorno di battersi sul territorio e lo fanno in maniera eccellente. Ma porto, ma dai. Lo fanno. Il problema, dobbiamo secondo me pensare a iniziare dalla cultura, dalle scuole. Allora, chi voleva Dalle intervenire? scuole, posso intervenire? Prego. Dalle scuole, la Sì, Chinnici è allora, l'insegnante. sì, appunto, a parte la scuola sicuramente è ovvio, per me è il mio pane quotidiano ed è ovvio che bisogna partire sempre dalla scuola proprio perché è un fatto culturale e dalla scuola si passa tutti. Però non sopporto la retorica del merito applicata alle donne. Perché se fosse vero che le donne ce la fanno e ce la devono fare solo con le proprie forze, non si spiegherebbe perché su 70 deputati siamo soltanto 15 le donne. E perché appunto meno del 20% al momento sono le donne rappresentate nelle giunte. Collega, perché l'80% dei deputati lo determinano le segreterie, per questo succede questo. Scusami, non per c'è questo niente- succede questo. scusami, fammi Succede finire questo il per mio questo motivo. discorso. Non sono autonomi. Allora. No, io credo che invece la chiave sia Bisognerebbe proprio- fare una legge anche sul doppio voto di preferenza per l'ARS. Fatela finire. E allora probabilmente cambierebbe le cose. Fatela finire. L'abbiamo depositata come Partito Brava. Democratico, c'è una legge Brava. depositata da anni e ripresentata da Barbagallo a settembre del 2023, quindi noi siamo prontissime e la prossima battaglia sarà proprio questa, sulla doppia preferenza di genere, perché anche lì la Sicilia è l'ultima regione rimasta insieme al Friuli Venezia Giulia a non averlo. Brava, Quindi il nucleo, secondo me, è proprio quello che diceva il Presidente Crocetta, l'articolo 3,2 della Costituzione italiana, è compito della Repubblica rimuovere gli ostacoli, è lì. Le donne hanno oggettivamente degli ostacoli in più, a parità di intelligenza, a parità di cultura, a volte anche, diciamo, anche se le donne sono a volte mediamente più colte e più preparate dei colleghi uomini, non ce la fanno per una serie di motivi e quindi è normale ed è giusto che le leggi intervengano a rimuovere quegli ostacoli. Allora, Se no, un non attimino, avrebbe- onorevole Chinnici, Posso guarda, dire Etto tutto, Pepe, ma- un attimo. che non dobbiamo fare Etto una legge Pepe, per buono, difendere porto. gli uomini, dico, Allora, avanti, va. nel programma... Luca, posso intervenire? Boni, un attimo. Affidate Quando voi sarà così, il un attimo, contrario, faremo le leggi Troppo al confusione. contrario. Allora, nel programma del candidato alla presidenza della regione Ismaele Lavardera ci sono le donne, la rimozione degli ostacoli per le donne, benvenuto Lavardera. Ma dov'è? In Trentino Alto Adige? Dov'è? Sta guardando le Olimpiadi? Cos'è questo? In Trentino Alto Adige. A Milano Cortina, dov'è? No, veramente sono dove vivo, fieramente nella mia Cefalù, che è la mia seconda città. Allora, il tema è il fatto che parliamo ancora di quota donna e quote donne all'interno della giunta fa comprendere che stiamo spostando il problema. A me, quando parlo di quote, mi piace parlare e ricordare quando qualcuno definisce le quote latte, le quote tonno, che il fatto che nel 2026 ancora dobbiamo relegare le battaglie ovviamente nella rappresentanza femminile a delle quote, onestamente abbiamo perso un po' tutti. Allora, il vero tema è, come diceva onorevole Chinnici, che sotto questo punto di vista è una deputata preparatissima, colta, è veramente importante riconoscere che spesso e volentieri sono più avanti di noi. Questo disegno di legge che faceva presente l'onorevole Chinnici è la chiave di tutto, cioè la doppia preferenza di genere sotto questo punto di vista, come accade alle elezioni comunali, potrebbe essere una grande risposta ed è secondo me una cosa che possiamo fare subito, immediatamente. Cioè il fatto che l'Arse abbia dovuto approvare la legge sugli enti locali e quasi guardando e salvandosi la faccia inserendo la cosiddetta quota fa capire del livello, anche mi permetto di dire,
basso in cui in questo momento stiamo trovando la politica. Potremmo però onestamente parlare di ben altro, perché se deve essere in un programma elettorale quello che è ovvio, significa che onestamente abbiamo perso un po' tutti. Allora, c'era Parliamo Alessandro del Porto che nulla, voleva fare una domanda alla Lavardera. Posso intervenire? Ismaele, dico, Luca? Chi è? Ismaele. Volevo aggiungere qualcosa. C'era anche la Schillaci che voleva parlare. La Schillaci. Sì, volevo dire questo, il Movimento 5 Stelle non è mai stato favorevole alle quote rosa, perché noi lo abbiamo dimostrato coi fatti, sia nel 2012 che nel 2013, grazie al Movimento 5 Stelle, sia a livello nazionale che regionale, sono entrate una quantità di donne incredibili che hanno veramente dato un cambio di tendenza. Questo perché? Perché abbiamo una modalità di accesso alle candidature completamente diverso dalle altre forze politiche, però ci rendiamo conto, guardando i numeri, soltanto il 10% delle presenze delle donne nelle giunte comunali, oppure ancora 15 su 70, quindi ci rendiamo conto che qualcosa andava fatto. Allora facciamo Ecco così, un attimo, onorevole Schillaci, dobbiamo fermarci per la pubblicità, abbiamo l'ultima pausa pubblicitaria, poi andiamo ovviamente nella parte finale della nostra trasmissione. Allora, rientriamo in diretta nell'ultima parte della nostra trasmissione. Hanno visto Ismaele Lavardera collegato. Allora c'è Alessandro Porto subito che voleva dire una cosa a Ismaele Lavardera, mi faceva segnale. Che gli devi dire? Della trasmissione, perché dico, qualche mio elettore incomincia a chiedermi: Alessandro, ma sai, mi piacerebbe votare Lavardera presidente della regione. Io devo dire sinceramente, anche cerco di un po' difendermi, ho detto ma tanto poi alla fine Ismaele non arriverà fino alla fine, perché il campo largo non gli permetterà di essere il candidato unico del centro-sinistra. Dico, io ricordo qualche anno fa, dico, Crocetta sulla battaglia, su alcune battaglie, dico, poi alla fine è riuscito a fare, ma oggi mi pare che i tempi sono diversi per poter ripetere questa cosa. Dico, perdonami, dico, ma sai, ognuno si deve difendere per cercare di prendere qualche consenso. Onorevole Porto, innanzitutto io mi farei qualche domanda se i suoi stessi elettori chiedono di votare per me. Come presidente, no, come presidente, il voto disgiunto, non ti possono votare. Come presidente non ti possono votare, no? Porto, infatti, siccome lei è controcorrente, si comprende un po' come cosa voglia fare un po' le grandi. Io quello che sto cercando di fare, scusate la battuta e spero che qualche collega non la riprenderà all'ansia, io sto cercando di far sì che questo campo largo non diventa camposanto. Sa cosa significa camposanto? Un camposanto che è in silenzio, che non muove un passo, che non si organizza, che fa di tutto per perdere su se stesso. Allora io ho provato a scuoterlo questo campo, perché evidentemente non possiamo pensare di arrivare 3 mesi prima alle elezioni e poi scegliere attraverso le segreterie romane. Guardate, io l'altra volta mi sono scontrato anche ferocemente con Crocetta sulla serie. Però mi faccia finire. Ingiustamente è scontrato nel panorama regionale, perché non eri deputato quando io ero presidente, Crocetta non sai quello che ho vissuto. Una lezione. No, Crocetta, devo dire che sotto questo punto di vista è stato, diciamo, come dire, un precursore di una roba che era impossibile, quasi nessuno pensava che lui potesse farcela, invece lui ci ha creduto, ha corso da solo, è riuscito a fare questa cosa, è riuscito a fare un miracolo politico e quindi questo gli va riconosciuto onestamente. Allora, sotto questo punto di vista io ritengo, con tutto il rispetto per gli amici del cosiddetto campo largo, che o ci svegliamo o questi amici del cosiddetto, diciamo, centrodestra ritorneranno a rivincere a mani basse. Questo è il tema centrale e cruciale. Non è sicuro. Quindi non è sicuro. Quindi questa candidatura non è certa. Oggi Mancuso ci può essere, io sono candidato, può essere un passo indietro. Io sono candidato fino all'ultimo, senza se e senza ma. Lo dico subito. Oggi Mancuso ha detto come una dice cosa particolare oggi. L'onorevole Mancuso oggi ha detto che Lavardera è il miglior alleato del centrodestra. Vorrei una risposta ma voglio, di Ismaele. guarda, aspetta Ismaele, l'interpretazione autentica, se no quello che dico. Allora, Ismaele è un giovane determinato che ha capito un po' il meccanismo della politica siciliana, che è molto complicata. Rispetto a questo ha posto la sua candidatura a presidente della regione dopo aver sicuramente, io non lo so, ricevuto tutte le lusinghe di questo mondo, anche di diventare parlamentare dell'ONU,
ma lui, ritengo, da quello che vedo, che siccome vuole bene questa terra, siccome vuole veramente scardinarla così come ha dimostrato negli ultimi anni, la sua determinazione ha messo in discussione quello che era il campo largo, al di là che lo chiama Camposanto, al di là di questo. E si possono salvare, democratico ampio. E si possono salvare esclusivamente votando la Vardera, non si possono salvare in altra maniera, perché la Vardera non che li ha anticipati, ha lavorato secondo me da mesi a quello che è un obiettivo molto chiaro ed ha una proposta politica. Poi noi, ma non c'è dubbio, di far valere da questo lato. Se si spaccano dall'altro lato, cosa ho detto di strano? Ho detto che la Vardera è il mio alleato perché si spacca il centro-sinistra. Se invece si convincono di votare la Vardera, mi pare che la partita è un'altra. È competitiva. È un'altra. È competitiva o un'altra? E questo lo facciamo dire a Ismaele. È competitiva o no? Sondaggi alla mano. È competitiva o no? Guardi, io ho sorriso perché leggendo quel comunicato stampa di Mancuso ho per un attimo dubitato perché mi sembrava che l'avesse firmato Anthony Barbagallo. Ho confuso perché poi sapete qual è la questione. L'MPA da sempre potrebbe anche essere vicino al Partito Democratico, a parte la battuta. È chiaro che noi... Poco fa tu non c'eri la trasmissione. No, vabbè. Fatemi esprimere il mio pensiero. Io in questa fase ho semplicemente detto: metto a disposizione la mia candidatura, che piaccia o meno, che sia utile o meno, poi la gente lo vedrà, la gente deciderà. Ero anche disponibile questo 4 mesi fa a fare le primarie. Rispetto alle primarie nessuno mi ha risposto. Allora, nessuno mi ha dato una risposta. Ora la Vardera, cosa dice Schillaci? Che ne pensate voi? Può essere il vostro candidato a Vardera? Allora, io dico che Ismaele ha fatto bene ad andare avanti perché sicuramente inizierà a smuovere qualcosa appunto nel campo largo. Quello che però mi sento di dire è che Ismaele sicuramente può andare avanti, ma per andare lontano e soprattutto per andare ad obiettivo non bisogna solo parlare del candidato. La cosa più importante è davvero costruire un'alternativa credibile a questo centrodestra che sappiamo che è spaccato, che ha fatto vedere in questi mesi il lato peggiore, che sono litigiosi al loro interno, ma sicuramente nel momento opportuno poi si ricompattano. Quindi quello che a noi interessa oggi è dare un'alternativa credibile al centro-sinistra e quindi dico a Ismaele: lavoriamo insieme per costruire questo campo largo. Ismaele non è credibile come... Allora, campo largo, se non spacchi il centrodestra, noi non possiamo vincere. Questo per essere chiaro. E noi dobbiamo, anche perché non è che tutti quelli che sono di centrodestra sono automaticamente dei nemici. Allora, perché abbiamo vinto nel 2012? Sto finendo. Perché abbiamo vinto nel 2012? Perché abbiamo avuto la capacità di spaccarli. Allora noi abbiamo bisogno di radicalità, ma come si dice, adelantes, gliel'ho mandato anche come messaggio alla Vardera, adelantes cum iudicio. Cioè dobbiamo pensare... Dobbiamo pensare a una radicalità necessaria, ma questa radicalità deve sconfiggere, deve frantumare il fronte avversario. Allora, un attimo, però bisogna non solo vincere, la sinistra da sola in quanto tale non ha mai vinto le elezioni in Sicilia. Un suo flash, parere flash e poi la saluto, comincio da lei. Allora. Sì. Don Milani, fatemi finire con Don Milani. Dov'è? Don Milani diceva, mi vedete? Eccola qua. Sortirne da soli è l'avarizia, sortirne insieme è la politica. Se ne esce tutti insieme. Ismaele sa che lo stimo, gli voglio bene assolutamente e che può essere una straordinaria risorsa, ma se vogliamo costruire e non creare fenomeni effimeri dobbiamo andare avanti insieme, costruendo veramente un cambiamento di passo e di mentalità.
Fenomeno effimero. Certo, ma lui ha posto delle tempistiche, allora, ha posto anche un Antonio, metodo. un attimo. Allora, grazie onorevole Chinnici, la invitiamo ovviamente alla prossima. Voi, grazie a voi. Oggi veramente Luca, posso aggiungere che non bisogna solo vincere, bisogna anche governare dall'indomani. Lui si è messo avanti, cioè non può essere lui, come dire, il candidato di questa coalizione, perché se uno vince governa, se non vince non governa. Milaniana, eccetera, eccetera. Tradotto in politica è: se ti prendi l'assessorato sei a posto e puoi entrare nella... Porto queste sue traduzioni del politichese, diciamo. Scusa, onorevole, secondo te in questi anni che sono stato fuori, Lusinghe a cambiare casacca, dove sono arrivati, io sono rimasto coerente e fuori, perché ho detto, per me ho fatto un'esperienza, ho fatto la battaglia e io rimango sempre nelle mie stesse La Lavardera, alzate l'audio di Lavardera. La chiave di questa mia candidatura è avere la capacità di scegliere il prossimo presidente della regione in Sicilia e che non venga calato dalle segreterie romane. In questo Crocetta ci ha insegnato questa roba. E tu, Ciliberti, hai il compito. Deve essere una scelta siciliana. Giletti ci ha fatto litigare, tu oggi ci hai fatto fare la pace. Viva Ciliberti! Ha visto? Viva Ciliberti! Diciamo che noi due abbiamo voluto fare la pace. Lui ci faceva litigare pure. È un uomo di pace, metteteveli accanto, tutte e due. Crocetta e Giletti è stato bravo a farci litigare. C'è un caso che getta qualche ombra su questo campo largo. Io mi farei un manifesto Crocetta Lavardera, lo pubblicherei. Allora, mettetevi allora, accanto. io non voglio dire manca brodo. Attenzione al laboratorio Messina. Allora nel frattempo saluto la Chinnice, chiedo alla regia di collegare Totò Calì, così chiudiamo con le vignette. Allora, velocemente, Mancuso, perché prego. Velocemente, se rimane tutta questa pantomima della politica centrodestra a campo largo, Lavardera ha aperto un fronte. Io non lo so come si chiama. Voi volete che corra da solo? Questo No, Lavardera. Questa è la foto della pace. Guardate, mandate i cuoricini così. Ha aperto un fronte che è nuovo in politica. In Sicilia è successo una volta con Cateno e ha avuto un grande risultato. Infatti, se il PD appoggiava Cateno, noi saremmo... Oggi c'è un altro fronte. Vediamo come anche Lavardera era candidato con Vediamo cosa succede in questi mesi, perché molte delle battaglie, le incursioni negli ospedali, tutto quello che ha fatto Lavardera a Palermo, a Mondello, sono tutte cose che tutti quanti possiamo sposare, non sono campati in aria. Allora, vi blocco tutti, Totò Calì, eccolo non qua. votate. Le vignette, Totò, andiamo avanti. Lo sappiamo. Oggi siamo veramente fuori. Avete finito di litigare? No, hanno fatto la pace, come? Dai, avanti. Ma perché dovremmo litigare? Non litiga nessuno qui. Forza, allora. Vignette di Totò, andiamo. La prima. Allora. Eccole qua. Questa è la storia bellissima. Dico, il cavallo è un animale d'affezione o no? Il cavallo diventa animale d'affezione. Bravo! Affetto. Tradotto? Affetta, eccolo qua. Io che sono animalista, figurarsi. Prossima vignetta. Mi viene appena. Polemica, bella questa. Allora, verso lo Schifani ecco bis. Qua, Schifani verso il bis. Devo finire quello che non ho iniziato. E qua ride Lavardera. Crocetta pure. Andiamo, prossima vignetta. Allora. Questa andiamo nel Regno Unito. Questa è inglese. Lo scandalo Epstein. Il fratello del re. Il principe Andrea. Bombetta in testa, sta scoppiando tutto là. Sta scoppiando tutto. Andiamo, prossima vignetta. Nei villaggi olimpico i preservativi sono andati a ruba. Ci fa piacere. Evidentemente non si scopa solo nel curling. Questa è bella. Questa è bella. Ultimi giorni di Olimpiadi. Non male, almeno non diffondono l'AIDS. Estrema sintesi. Vai. Cosa hanno in comune Trump e i dazi, i responsabili della frana di Niscemi, i corrotti della regione, la follia, il piccolo Domenico e il referendum sulla giustizia? Cosa hanno in comune? Chi senza cuore, chi senza quorum. Chi senza quorum, insomma, senza quorum. Abbiamo l'ultima.
No, aspetta, questa la dobbiamo raccontare. Avete visto il video del cagnolino che butta la spazzatura al posto del padrone sporcaccione? Ha ripreso il comune di Catania. È bella questa storia, perché insomma qualcuno avrà addestrato un cagnolino per non farsi riprendere dalle telecamere e andare a buttare la spazzatura nelle discariche, diciamo, in mezzo alla strada. Basta il microchip. Esatto. Vediamo di chi è. Così vediamo chi è. Allora Totò ci ha fatto la vignetta, no? Non dovevi riportarla indietro. Ma io sono un cane da riporto. È giusto. Buttagliela a casa di questo sporcaccione. Grazie Totò. Allora, però i cavalli è giusto non macellarli, No, possiamo... Perché noi critichiamo i cinesi che mangiano i cani. Noi mangiamo i cavalli, non va bene. Allora andiamo. Io dedicherei 3 secondi a Domenico, che oggi non è più con noi, alla mamma, soprattutto anche alla vignetta che ha fatto Totò. Dico, un pensiero veramente di affetto, di solidarietà alla mamma e al papà, che in questo momento stanno vivendo sicuramente momenti drammatici. Anche perché parliamo sempre della brutale politica, un momento di sensibilità verso un bambino che oggi non è del bambino, che dolore, secondo me, esatto, dolore immenso. Saluto Antonio Condorelli, ciao Antonio, ci vediamo la prossima settimana. Ciao Luca. Rosario Crocetta, grazie Presidente. Quando vuoi, con noi. basta che non mi fai litigare con nessuno. No, fai pace con tutti, se vieni qua fai pace con tutti. Altre 2 puntate e ti ricandidano Presidente della Regione. Ora no, io non voglio essere candidato, oggi è dato, mi voglio godere la pensione misera del Parlamento siciliano, domani ti arriva, anche perché ci fanno gli avvocati. Grazie Alessandro Porto, grazie Totò Calì, grazie da Ismaele. Appuntamento alla prossima settimana, che è fatica, mamma mia.